La prima volta in Sardegna, tra 20 anni fa, è stato in Olbia, anche un piccolo festival di musica. E adesso è stata la prima volta che ho ascoltato la diosa, la musica sarda, Non posso riposare. Questa musica io non l'avevo ascoltato mai, ma in mia testa, cabeza, ha rimanesciuto per 20 anni. E un giorno penso, no, quella musica bella, non conosco, solo mi ricordo, non posso riposare. E sono andata al Google a cercare e ho trovato finalmente quella che è rimanuto, che voleva essere con me, credo. E per questo l'ho provato da fare una piccola adattazione. L'impressione di Sardegna è molto bella perché è una isla. In una isla nunca si sa dove se il mondo si inicia o si termina. Sempre una dualità di sensazioni. Tutto può essere, ma tutto si termina anche, tutto si accabla qui. E poi è un'energia propria della geografia e la gente, il carattere della gente è molto come una isla, verdaderamente. Gente che sono individualità, ma anche in contesto con tutti gli altri elementi. E la mia musica è così, è le correlazioni con l'altro, con le altre cose, e per questo ho fatto la musica senza pausa, per il tempo, per esperienziare il tempo, vivere il tempo distinto, perché con tempo si vede altre cose, si sente altre cose, dei dettagli, di cose invisibili, di cose inesplicabili. È perfetto la musica, la comida, la poesia e con questo contesto di Senegal, che è di un silenzio e di una tranquillità irrevocabile. È molto, la presenza della gente è più evidente. E questo è bello.